Cosa diciamo all'Entella? Forza Entella, è stata una stagione sofferta, ma felicissimi che sia finita così, bravissimi tutti. Grandi tutti, veramente Anche adesso voi. Chiavari come l'anno scorso una grande realtà nel calcio italiano. Era una partita, ho patito tutto il tempo, però poi è stata veramente una cosa meravigliosa. Ma loro la promessa che vengono a vedere l'Entella in Serie B la devono fare stasera tutti. Sì o no? Sì o no? Piazza Mazzini è tradizionalmente la sede delle feste dell'Entella e io ancora una volta voglio ringraziare i tifosi perché sono stati straordinari ieri durante il campionato e anche stasera in questa magnifica piazza nonostante il freddo. Mister, grande festa. Sì, grandissima festa, bellissima. Tanta gente felice e noi il nostro lavoro è fatto di emozioni. Quello di ricevere e dare emozioni è la cosa più bella al mondo. Comandante in campo, ti abbiamo visto insomma, impegnato più del solito. Sì, no, ieri ero proprio, volevo proprio vincere perché poi arrivava la notizia della sera e era un peccato non concludere in bellezza. Mi viene veramente da piangere che non riuscivamo a fare gol, però alla fine ci ha passato Matteo e è stato bellissimo. Abbiamo raggiunto un grandissimo traguardo, siamo contenti, ci meritiamo questa festa e ora il prossimo anno poi speriamo di fare un bellissimo campionato. Grazie a tutti di aver partecipato, grazie Chiavari!